Curieux événements qui font le sujet de cette chronique se sont produits en 1940 à Oran. De la vie générale, ils n'y étaient pas à leur place, sortant un peu de l'ordinaire. À première vue, Oran est en effet une ville ordinaire et rien de plus qu'une préfecture française de la côte algérienne. La cité elle-même, on doit l'avouer, est laide. D'aspect tranquille, il faut quelque temps pour apercevoir ce qui la rend différente de tant d'autres villes commerçantes, sous toutes les latitudes. Comment faire imaginer, par exemple, une ville sans pigeons, sans arbres et sans jardin, où l'on ne rencontre pas ni bâtiment d'ailes, ni froissement de feuilles. À lieu neutre, pour tout dire, les changements des saisons ne s'y lient que dans le ciel. Les printemps s'annoncent seulement par la qualité de l'air ou par les corbeilles de fleurs que des petits vendeurs ramènent des banlieues. C'est un printemps qu'on vend sur les marchés. Pendant l'été, le soleil incendie les maisons trop sèches et couvre les murs d'une cendre grise. On ne peut plus vivre alors que dans l'ombre des volets clos. En automne, c'est au contraire un déluge de boue. Les beaux jours viennent seulement en hiver. Une manière commode de faire la connaissance d'une ville est de chercher comment on y travaille, comment on y aime et comment on y meurt. Dans notre petite ville, c'est l'effet du climat. Tout cela se fait ensemble, du même air frénétique et absent. C'est-à-dire qu'on s'y ennuie et qu'on s'y applique à prendre des habitudes. Nos concitoyens travaillent beaucoup, mais toujours pour s'enrichir. Ils s'intéressent surtout au commerce et ils s'occupent d'abord, selon leur expression, de faire des affaires. Naturellement, ils ont du goût aussi pour les joies simples. Ils aiment les femmes, les cinémas et les bandes de mer. Mais très raisonnablement, ils réservent ces plaisirs pour le samedi soir et le dimanche. Essayons les autres jours de la semaine de gagner beaucoup d'argent. Les soirs, lorsqu'ils quittent leur bureau, ils se réunissent à heure fixe dans les cafés. Ils se promènent sur le même boulevard ou bien ils se mettent à leur balcon. Les désirs des plus jeunes sont violents et brefs, tandis que les vices des plus âgés ne dépassent pas les associations de boulomanes, les banquets des amicales et les cercles où l'on joue gros jeux sur l'hasard des cartes. On dira sans doute que cela n'est pas particulier à notre ville et qu'en somme tous nos contemporains sont ainsi. Sans doute, rien n'est plus naturel aujourd'hui que de voir des gens travailler du matin au soir et choisir ensuite de perdre aux cartes, au café et en bavardage le temps qui leur reste pour vivre. Mais il y a des villes et des pays où les gens ont de temps en temps le soupçon d'autre chose. En général, cela ne change pas leur vie. Seulement, il y a eu le soupçon et c'est toujours cela de gagner. Oran, au contraire, est apparemment une ville sans soupçon, c'est-à-dire une ville tout à fait moderne. Il n'est pas nécessaire, en conséquence, de préciser la façon dont on s'aime chez nous. Les hommes et les femmes, ou bien se dévorent rapidement dans ce que l'on appelle l'art d'amour, ou bien s'engagent dans une longue habitude à deux. Entre ces extrêmes, il n'y a pas souvent de milieu. Cela, non plus, n'est pas original. À Oran comme ailleurs, faute de temps et de réflexion, on est bien obligé de s'aimer sans le savoir. Ce qui est plus original dans notre ville est la difficulté qu'on peut y trouver à mourir. Difficulté d'ailleurs n'est pas le bon mot, et il serait plus juste de parler d'inconfort. Ce n'est jamais agréable d'être malade, mais il y a des villes et des pays qui vous soutiennent dans la maladie, où l'on peut en quelque sorte se laisser aller. Un malade a besoin de douceur. Il aime à s'appuyer sur quelque chose, c'est bien naturel. Mais à Oran, les excès du climat, l'importance des affaires qu'on y traite, l'insignificance du décor, la rapidité du crépuscule et la qualité des plaisirs, tout demande la bonne santé. Un malade s'y trouve bien seul. Quand on pense alors à celui qui va mourir, pris au piège derrière des centaines de murs crépitant de chaleur, pendant qu'à la même minute, toute une population au téléphone ou dans les cafés par des traites, des connaissements et des escomptes. On comprendra ce qu'il peut y avoir d'inconfortable dans la mort, même moderne, lorsqu'elle survient ainsi dans un lieu sec. C'est quelque indication donne peut-être une idée suffisante de notre cité. Au demeurant, on ne doit rien exagérer.
Ce qu'il fallait souligner, c'est l'aspect banal de la ville et de la vie. Mais on passe ces journées sans difficulté aussitôt qu'on a des habitudes. Du moment que notre ville favorise justement les habitudes, on peut dire que tout est pour le mieux. Sous cet angle, sans doute, la vie n'est pas très passionnante. Du moins, on ne connaît pas chez nous le désordre. Et notre population franche, sympathique et active a toujours provoqué chez les voyageurs une estime raisonnable. Cette cité, sans pittoresque, sans végétation et sans âme, finit par sembler reposante. On s'y endort enfin. Mais il est juste d'ajouter qu'elle s'est greffée sur un paysage sans égal, au milieu d'un plateau nu, entouré de collines lumineuses, devant une baie au dessin parfait. On peut seulement regretter qu'elle se soit construite en tournant le dos à cette baie et que, partant, il soit impossible d'apercevoir la mer qu'il faut toujours aller chercher. Arrivé là, on admettra sans peine que rien ne pouvait faire espérer à nos concitoyens les incidents qui se produisent au printemps de cette année-là, et qui furent, nous les comprîmes ensuite, comme les premiers signes de la série de graves événements dont on s'est proposé de faire ici la chronique. Ces faits paraîtront bien naturels à certains et à d'autres invraisemblables. La mattina del 16 aprile il dottor Bernard Riot, uscendo dal suo studio, inciampò in un sorcio morto, in mezzo al pianerottolo. Al momento non vi fece caso e, scostata la bestia, discese le scale. Ma non appena nella strada gli venne il pensiero che quel sorcio non era al posto suo, e tornò indietro per avvertire il portiere. Davanti alla reazione del vecchio Michel, ancor meglio si accorse che la scoperta aveva qualcosa di insolito. La presenza del sorcio morto gli era sembrata soltanto strana, mentre per il portiere costituiva uno scandalo. La posizione di quest'ultimo, d'altronde, era categorica. Non vi erano sorci in casa. Il dottore ebbe un bel dirgli che ce n'era uno sul pianerottolo del primo piano e probabilmente morto. La persuasione di Michel restava intatta. Non vi erano sorci in casa. Doveva quindi, quello là, essere stato portato da fuori. In breve, si trattava d'uno scherzo. La sera stessa Bernard Riot, in piedi nel corridoio dello stabile, cercava le chiavi prima di salire al suo appartamento, quando vide sorgere dal fondo scuro del corridoio un grosso topo dall'andatura incerta e dal pelame bagnato. La bestia si fermò, sembrò che cercasse un equilibrio. Prese la corsa verso il dottore. Di nuovo si fermò. Girò su se stessa con un piccolo grido e poi cadde, vomitando sangue dalla boccuccia semiaperta. Il dottore la guardò un momento, poi salì in casa sua. Non pensava al sorcio. Quel sangue vomitato lo riportava alle sue preoccupazioni. Malata da un anno, sua moglie doveva partire il giorno dopo per la montagna. La trovò coricata nella loro camera, come lui le aveva consigliato, per prepararsi alla fatica del viaggio. Essa sorrideva. «Mi sento molto bene», disse. Il dottore guardava il viso rivolto verso di lui nella luce della lampada notturna. Per Riot, a 30 anni, e nonostante i segni della malattia, quel viso era sempre quello della giovinezza, forse a causa del sorriso che cancellava tutto. «Dormi se puoi», le disse. «L'infermiera verrà alle 11 e poi vi accompagnerò al treno di mezzogiorno». Baciò una fronte leggermente madida. Il sorriso lo seguì sino alla porta. Il giorno dopo, 17 aprile, alle 8, il portiere fermò il dottore che passava e accusò qualche malvagio del brutto scherzo d'aver messo 3 sorci morti in mezzo al corridoio. Dovevano essere stati presi con grosse trappole. Erano pieni di sangue. Il portiere era rimasto per qualche tempo sulla soglia della porta, tenendo i sorci per le zampe, in attesa che i colpevoli venissero a tradirsi con qualche sarcasmo, ma non era accaduto nulla. «Finirò col prenderli quelli», diceva il vecchio Michel. Seccato, Riot decise di cominciare il giro dei quartieri esterni, dove abitavano i suoi clienti più poveri. La raccolta delle immondizie vi era fatta molto più tardi e il furgone che correva lungo le vie diritte e polverose del quartiere sfiorava le casse dei rifiuti, lasciate sull'orlo dei marciapiedi. In una via che stava percorrendo, il dottore contò una dozzina di sorci gettati su residui di legumi e su stracci sporchi. Trovò il primo malato a letto, in una stanza che dava sulla via e che serviva insieme da camera da letto e da pranzo. Era un vecchio spagnolo, dal viso duro e devastato. Davanti a sé, sulla coperta, aveva 2 pentole piene di ceci.
Nel momento in cui il dottore entrò, il malato, quasi seduto sul letto, si rovesciava indietro, tentando di ritrovare il suo ciottoloso respiro di vecchio asmatico. Sua moglie portò una catenella. «Oh, dottore», disse durante l'iniezione, «escono, ha veduto?» «Sì», disse la moglie. Il vicino ne ha raccolti 3. Il vecchio si sfregava le mani. «Escono, se ne vedono in tutte le pattumiere, è la fame». Rio, poi, non stentò a constatare che tutto il quartiere parlava dei sorci. Terminate le visite, tornò a casa. «Di sopra vi è un telegramma per lei», disse Michel. Il dottore gli domandò se avesse veduto degli altri sorci. «No», disse il portiere, «faccio la guardia, sa, e quei porci non osano». Il telegramma avvertiva Rio dell'arrivo di sua madre per il giorno dopo. Sarebbe venuta a occuparsi della casa di suo figlio in assenza della malata. Quando il dottore entrò in casa, vi era ormai l'infermiera. Rio vide sua moglie in piedi, in abito da viaggio e coi colori del balletto. Le sorrise. «Va bene», disse, «molto bene». Poco dopo, alla stazione, la sistemava nel vagone letto. Essa guardava lo scompartimento. «È troppo caro per noi, non è vero?» «È necessario», disse Rio. «Che storia è questa dei topi?» «Non so, è una cosa strana, ma passerà». Poi egli le disse assai rapidamente che le chiedeva scusa, che avrebbe dovuto vegliare su di lei e che l'aveva molto trascurata. Essa scuoteva la testa, come per significargli di tacere, ma lui aggiunse: «Tutto andrà meglio quando tornerai, ricominceremo». Un attimo dopo essa gli voltava le spalle, guardando attraverso il vetro. Sulla banchina la gente si affrettava, urtandosi. Il fischio della locomotiva arrivava sino a loro. Egli chiamò sua moglie per nome e quando lei si voltò le vide il viso coperto di lacrime. «No», egli disse piano. Sotto le lacrime il sorriso tornò, un po' increspato. Elsa respirò profondamente. «Va, ora, tutto andrà bene». Egli la strinse a sé e adesso sulla banchina, dall'altra parte del vetro, non vedeva che il suo sorriso. «Te ne prego», egli disse, «abbiti riguardo», ma lei non poteva sentirlo. Presso l'uscita, sulla banchina della stazione, si imbatté nel giudice istruttore Oton, che teneva per mano il suo figlioletto. Il dottore gli domandò se partisse. Oton, lungo e nero, somigliante un po' a quello che una volta si chiamava un uomo di mondo e un po' un beccamorti, rispose con voce cortese ma breve: «Aspetto la signora Oton, che è andata a presentare i suoi omaggi alla mia famiglia». La locomotiva fischiò. «I topi», disse il giudice. Rio ebbe un movimento nella direzione del treno, ma si voltò verso l'uscita. «Sì», disse, «non è niente». Tutto quello che ricordò in quel momento fu il passaggio d'un manovale che portava sotto il braccio una cassa di topi morti. Nel pomeriggio dello stesso giorno, al principio delle sue visite, Rio ricevette un giovane di cui gli avevano detto che era giornalista e che era venuto anche la mattina. Si chiamava Raymond Rambert. Basso di statura, ma forte di spalle, con un volto deciso e degli occhi chiari, intelligenti. Rambert portava abiti di taglio sportivo e sembrava a suo agio nella vita. Andò diritto allo scopo. Egli conduceva un'inchiesta per un grande giornale di Parigi sulle condizioni di vita degli arabi e voleva ragguagli sul loro stato sanitario. Rio gli disse che tale stato non era buono, ma volle sapere, prima di andare avanti, se il giornalista poteva dire la verità. «Certamente», disse l'altro. «Voglio dire, lei può dare una condanna totale?» «Totale no, bisogna ben dirlo, ma suppongo che questa condanna sarebbe senza fondamento». Con garbo Rio disse che, infatti, una simile condanna sarebbe stata senza fondamento, ma che ponendo la domanda egli cercava soltanto di sapere se la testimonianza di Rambert poteva o no essere senza riserve. «Non ammetto che le testimonianze senza riserve, non avvalorerò quindi la sua con le mie informazioni». «Lei parla come Saint-Just», disse il giornalista sorridendo. Rio disse, non alzando il tono, che non ne sapeva nulla, ma che lui parlava come un uomo stanco del mondo in cui viveva, pur avendo simpatia per i propri simili, e deciso a rifiutare da parte sua l'ingiustizia e i compromessi. Rambert, il collo nelle spalle, guardava il dottore. «Credo di capirla», disse finalmente alzandosi. Il dottore lo accompagnava verso la porta. «La ringrazio di prendere le cose in questo modo». Rambert sembrò spazientito. «Sì», disse, «capisco, mi perdoni il disturbo». Il dottore gli strinse la mano e gli disse che ci sarebbe stato un curioso reportage da fare sul numero di topi morti che in questi giorni si raccoglievano per la città.
La cosa mi interessa, disse Rambert. Alle 17, dovendo uscire per altre visite, il dottore incontrò per le scale un uomo ancor giovane, dalla figura greve, col volto massiccio e scavato, sormontato da folte sopracciglia. Talvolta lo aveva trovato dai ballerini spagnoli che abitavano all'ultimo piano dello stabile. Jean Tarue formava attentamente una sigaretta, contemplando le ultime convulsioni d'un sorcio che crepava sul gradino ai suoi piedi. Levò sul dottore lo sguardo calmo e un po' insistente dei suoi occhi grigi, lo salutò e aggiunse che questa apparizione dei topi era una strana faccenda. Sì, disse Rieu, ma che finisce con l'essere fastidiosa. In un certo senso, dottore, in uno soltanto. Non abbiamo mai avuto nulla di simile, ecco tutto. Ma io lo trovo interessante, sì, positivamente interessante. Tarui si passò una mano nei capelli per gettarli indietro. Guardò di nuovo il sorcio, adesso immobile, e poi sorrise a Rieu. Ma insomma, dottore, soprattutto riguarda il portiere. Giusto appunto, il dottore trovò il portiere davanti alla casa, addossato al muro, vicino all'ingresso, con un'espressione di stanchezza sul volto di solito congestionato. Sì, lo so, disse il vecchio Michel a Rieu, che gli segnalava la nuova scoperta. A 2 o 3 ora lì si trova, ma è lo stesso nelle altre case. Pareva abbattuto e pensieroso, si sfregava il collo con gesto meccanico. Rieu gli domandò come stava di salute. Il portiere non poteva dire, ben inteso, che non l'andava, soltanto non si sentiva molto a posto. Secondo lui era il morale che l'angustiava. Quei sorci gli avevano dato una scossa e tutto sarebbe andato molto meglio quando fossero scomparsi. Ma la mattina del giorno dopo, 18 aprile, il dottore che era andato a prendere sua madre alla stazione trovò Michel con una faccia ancora più scavata. Dalla cantina al granaio una decina di sorci coprivano le scale. Le pattumiere delle case contigue ne erano piene. La madre del dottore accolse la notizia senza meravigliarsi. Sono cose che capitano. Era una donnetta coi capelli argentei e gli occhi neri e dolci. Sono felice di rivederti, Bernard, essa diceva. Contro questo i topi nulla possono. Lui approvava. È vero che con lei tutto pareva sempre facile. Rieu, intanto, telefonò al reparto comunale di deratizzazione, di cui conosceva il direttore. Aveva questi sentito parlare del gran numero di topi che venivano a morire all'aperto? Il direttore Mercier ne aveva sentito parlare e nel suo stesso istituto, situato non lontano dalle banchine, se ne erano scoperti una cinquantina. Si domandava, tuttavia, se la cosa fosse seria. Rieu non poteva precisarlo, ma pensava che il reparto di deratizzazione dovesse intervenire. Sì, disse Mercier, con un'ordinanza. Se credi veramente ne valga la pena, posso tentare di ottenere un'ordinanza. Ne vale sempre la pena, disse Rieu. La cameriera gli aveva appena riferito che erano state raccolte alcune centinaia di sorci morti nella grande officina in cui lavorava suo marito. Fu pressappoco a quest'epoca, in ogni caso, che i nostri concittadini cominciarono a essere inquieti. Lì è che, a partire dal 18, le officine e i magazzini traboccarono, effettivamente, di centinaia di sorci morti. In alcuni casi si fu costretti a finire le bestie, la cui agonia era troppo lunga. Ma dai quartieri esterni, sino al centro della città, dovunque il dottor Rieu si trovasse a passare, dovunque si radunavano i nostri concittadini, i sorci aspettavano a mucchi, nelle pattumiere o in lunghe file, negli scoli. La stampa della sera, da quel giorno in poi, si impadronì della faccenda e domandò se il municipio, sì o no, si proponesse di agire e quali misure urgenti fossero scogitate per difendere gli amministrati dalla ripugnante invasione. Il municipio non si era proposto nulla e nulla aveva stabilito, ma cominciò con riunirsi in consiglio per deliberare. Fu dato ordine al reparto di deratizzazione di raccogliere i sorci morti ogni mattina all'alba. Finita la raccolta, 2 furgoni del reparto dovevano portare le bestie al forno crematorio delle immondizie per bruciarle. Ma nei giorni che seguirono la situazione si aggravò. Il numero di roditori trovati andava aumentando e la raccolta era ogni mattina più copiosa. Dopo il 4° giorno i sorci, per morire, cominciavano a uscire a gruppi, dagli stanzini, dai sottosuoli, dalle cantine, dalle chiaviche, salivano in lunghe titubanti schiere sino a vacillare nella luce, a girare su se stessi e a morire presso creature umane. La notte, nei corridoi o nei vicoli, si udivano distintamente i loro piccoli gridi di agonia. La mattina, nei sobborghi, li si trovava nel bel mezzo degli scoli, con un piccolo fiore di sangue sul muso puntuto, gli uni gonfi e putidi, gli altri irrigiditi e coi baffi ancora dritti.
Nella città stessa li si incontrava a mucchietti, sui pianerottoli o nei cortili. Venivano anche a morire isolatamente nei vestiboli degli uffici, delle aule di ricreazione delle scuole e talvolta nei recinti esterni dei caffè. I nostri concittadini li scoprivano con stupefazione nei luoghi più frequentati della città. La piazza d'armi, i viali, la passeggiata di mare, di tanto in tanto ne erano insudiciati. Ripulita all'alba delle sue bestie morte, la città le ritrovava a poco, sempre più numerose durante la giornata. Sui marciapiedi capitava a più di un passante notturno di sentirsi sotto al piede la massa elastica d'una carogna ancora fresca. Si sarebbe detto che la terra stessa, dove erano piantate le nostre case, si purgasse del suo carico d'umori, lasciasse salire alla superficie sani e foruncoli che sino allora l'avevano travagliata internamente. Si immagini soltanto la stupefazione della nostra cittadina, signora tranquilla e sconvolta in pochi giorni, come un uomo in buona salute, il cui sangue denso all'improvviso si metta in tumulto. Le cose andarono sì avanti che l'agenzia Ransdok, ragguagli, documentazione e tutti i ragguagli su qualsiasi materia, annunciò nella sua trasmissione radiofonica di notizie gratuite 6.221 topi raccolti e bruciati in una sola giornata del 25. La cifra, che dava un significato palese al quotidiano spettacolo che la città aveva sotto gli occhi, aumentò lo smarrimento. Sino ad allora ci si era soltanto ignati a un fatto un po' ripugnante. Ci si accorgeva adesso che il fenomeno, di cui non poteva ancora precisare l'ampiezza né svelare l'origine, aveva qualcosa di minaccioso. Solo il vecchio spagnolo asmatico continuava a sfregarsi le mani e ripetere «Escono!» con gioia senile. Il 28 aprile, intanto, la Ransdok annunciava una raccolta di 8.000 topi all'incirca. L'ansia in città era al colmo. Si richiedevano misure radicali, si accusavano le autorità e certuni, possessori di case in riva al mare, parlavano ormai di ritirarvisi. Ma il giorno dopo l'agenzia annunciò che il fenomeno era cessato di colpo e che il reparto di deratizzazione non aveva raccolto che un numero trascurabile di sorci morti. La città respirò. Fu tuttavia in quello stesso giorno, alle 12, che il dottor Rieu, fermando l'automobile davanti alla sua casa, scorse in fondo alla strada il portiere che veniva avanti penosamente, con la testa china, le braccia e le gambe discoste, simile ad un burattino. Il vecchio si teneva al braccio d'un prete che il dottore riconobbe. Era padre Penelù, un gesuita colto e militante che aveva talvolta avvicinato ed era stimatissimo nella nostra città, anche dagli indifferenti in fatto di religione. Il dottore li aspettò. Il vecchio Michel aveva gli occhi lucidi e la respirazione sibilante. Non si era sentito molto bene e aveva voluto prendere aria, ma forti dolori al collo, alle ascelle e agli inguini lo avevano costretto a tornare indietro e chiedere aiuto a padre Penelù. «Ho dei gonfiori», disse. «Devo aver fatto uno sforzo». Col braccio fuori dallo sportello il dottore passò un dito alla base del collo che Michel gli tendeva. Una sorta di nodo legnoso vi si era formato. «Coricatevi, misuratevi la temperatura e vi verrò a trovare nel pomeriggio». Andatosene al portiere, Rieu domandò a padre Penelù che ne pensasse della storia dei sorci. «Deve essere un'epidemia», disse il padre, e gli occhi sorrisero dentro le lenti rotonde. Dopo pranzo Rieu leggeva il telegramma della casa di salute con l'annuncio dell'arrivo di sua moglie, quando suonò il telefono. Era un suo vecchio cliente, impiegato al municipio a chiamarlo. Aveva sofferto a lungo di un restringimento all'aorta e siccome era povero Rieu lo aveva curato gratis. «Sì», egli diceva, «lei si ricorda di me, ma si tratta d'un altro. È capitato qualcosa al mio vicino, venga presto». La voce gli si affievoluva. Rieu pensò al portiere e decise di visitarlo subito. Pochi minuti e varcava la porta d'una casa bassa in via Federbe, in un quartiere esterno. A metà delle scale fresche e maleodoranti incontrò Joseph Gron, l'impiegato, che gli veniva incontro. Era un uomo di una cinquantina d'anni, coi mustacchi gialli, alto e curvo, stretto di spalle e magro di membra. «Ora va meglio», disse avanzando verso Rieu, ma ho creduto che non ce la facesse.